Buongiorno bambini, vi voglio raccontare una storia che raccontava sempre mio babbo ai miei bambini. Si chiama Piccirullino. Piccirullino era un bambino piccino, molto vivace e allegro. Gli piaceva correre, arrampicarsi sugli alberi e giocava tutto il giorno fuori in giardino. Vicino alla sua casa c'era un bell'albero di fichi e lui si arrampicava sempre e andava a mangiare fichi, sopra, quassù, proprio in cima. Un giorno però arrivò un gigante che gli disse: "Piccirullino, dammi un fichino!" "No, no!" gli disse Piccirullino, "perché te mi acchiappi?" "No, che non t'acchiappo! Dammi un fichino, c'ho fame!" "No, no, perché te mi vuoi acchiappare!" "No, che non t'acchiappo! Dai, te lo prometto! Non t'acchiappo! Dammi un fichino!" "No, no!" Ma poi alla fine Piccirullino prese un fichino e glielo portò al gigante. "Vai, questo è proprio bello! Tieni, gigante, però hai promesso, ricorda!" "Ricordatelo, Tieni, guarda bello!" Ma invece il gigante, sac, acchiappò Piccirullino e lo infilò in un sacco. Chiuso bene bene, e se lo mise sulle spalle, così, e cominciò a camminare. "Ah, ah, ah, ah! Adesso vado a casa e ti metto in pentola, così stasera mangio." E Piccirullino strillava: "Fammi scendere! Birbone! Me l'avevi promesso che non m'acchiappavi!" Ma niente, il gigante non ascoltava e camminava veloce veloce. Ma a un certo punto a Piccirullino gli venne un'idea. Disse: "Gigante, gigante, mi scappa la cacca, fermati!" E il gigante diceva: "No, no, non importa!" "Gigante, fermati, ti ho detto, mi scappa forte la cacca, fermati, se no me la faccio addosso!" E il gigante diceva: "No, no, non mi fermo." "Dai, gigante, per piacere, dai, fermati!" "Oh, via, su, mi fermerò!" E si fermò per far scendere Piccirullino. "Vai, vai a fare la cacca, ma fai veloce che ho fame!" Piccirullino andò un po' più lontano e gli disse al gigante: "Gigante, vai più lontano, girati e vai più lontano, che se no mi vergogno!" "Ma", disse il gigante, "quante storie!" E andò più lontano. "Gigante, ancora più lontano, se no mi vergogno!" E il gigante andò ancora un po' più lontano. "No, no, ancora, ancora più lontano, se no non mi viene!" E il gigante andò ancora un po' più lontano. E Piccirullino, quando vide il gigante lontano, furbo furbo, cominciò a correre veloce. Via! Scappò a gambe levate e tornò a casa sua, sano e salvo. E il gigante rimase a bocca vuota. Ciao bambini, ci rivediamo fra qualche giorno. Ciao ciao!